Essere campione d'Italia è davvero un'emozione unica, ancora non mi rende conto. Io e il ballo siamo una cosa sola, no, assolutamente due cose che non si incontreranno mai purtroppo. Mi è sempre piaciuto Friends, lo vedevo comunque, era uno delle prime telefilm e mi piaceva molto il rapporto di amicizia tra i cosarbonisti. No, non ho nessun tatuaggio, sono troppo indecisa per potermi fare un tatuaggio, quindi ancora non ho deciso. Andrea Capobianco è nato a Napoli il 9 agosto del 1966. Mare. Lebron James. Carbonara tutta la vita. Grazie. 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 Grazie.